Vabbè avete capito Voglio abbronzare il cotechino Voglio abbronzare il cotechino? Voglio abbronzare il cotechino Voglio abbronzare il cotechino Voglia di mangiare il cotechino Questo cotechino abbronzato Voglia di fare La ola con la focaccia La carabaggio E dopo un po' io sooo No qua Uno che rutta ma lo trattiene Dai Caccatore di pube Nooo Palle ci sono Tira Nooo Non c'era così fretta In mezzo in mezzo in mezzo No dai Ragazzi Avere il portiere Questo è un simpatico foglio illustrativo con scritto Ehm Questo dispositivo è Pussi Ehm Il gatto Wable Lick up in Ehm Bene Questo è un foglietto molto importante ragazzi Conservatelo eh Eccolo eh Sì sì qua si può dire Ma tutte le imitazioni si può dire cringe In generale secondo me Sì Non succede Cioè stai salendo e scendendo Bene Usciamo fuori Lancia sferi di fuoco Chi? Orca buttana Boh da qua Vai Alfonso Pretil Ok Mi hanno ammazzato ma va bene così Nooo Fallo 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 Beh era finito la Provo a buttarmi Vai vai Un secondo eh Aspetta questo ragazzi Ok Ok Vai Poi potete prendere il microfono Poi potete prendere il microfono e fare Sha la lai La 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 lai Uh Sha la lai La lai La lai La E ho mischiato Mario Diondi e Michael Jackson Michael Jackson O meno Morelli che qua facciamo 8 miliardi di euro Va bene così Va bene così ma non importa Perfetto Prego vai vendere No sono incastrato dietro la macchina Perfetto Non devi stare sotto Marco 8 mila Buona Qua si gira stonks Poi devo zompettare su queste cose Che figura di merda E te puoi tro... Eeeh no Oh dai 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 Soprono lo soprono lo soprono Giezzar mora Nooooooo Dinckleberg Esco io Guarda Nooo Ho sbattuto in parte con tutti lei Ragazzi io son tutto rosso se non faccio le curve a modo Pippo Non era la stessa frase Giezzar che sta facendo il mago Ah perchè non l'ho preso Giezzar lì Oh mio dio ragazzi Oh no Oh no Oh no Te ne ho sconti Te ne ho sconti Te ne ho sconti Eeeh la mia macchina Qualche problema Oh mio dio Si che ho qualche problema La mia macchina è sopra la sua macchina Che paura Mi sono cagato addosso Ma che è successo Si levi Per cortesia Ma allora Ma la smetta Tu devi fare il tremone Da grande E fai I tremone Ma ricordatevi Moro e spaccami meno Ah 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 Moro Moro sono giù all'ultimo piano Vai zigadin zigard Ma perchè l'hai fatto Embriaco Ragazzi Embriaco Ma ho sbagliato tutto Questa è la scatola Con contenente La contenzione Questo è una Questo è un simpatico gioco Per i bambini Per i vostri figli I vostri nipoti Vedete Potete mettere il ghiaccio Il gelato E fa il ghiacciolo qui Oppure una simpatica granata Artificiale Insomma artigianale Non artificiale Scusate La costruite qua Vi fa la forma proprio della granata Quella vecchia Che si tira così E potete giocare alla guerra Con i vostri familiari E poi Un bel tre ore di sortista E poi tutto sorprise Ma abbiamo mai fatte I suoi tre ore No vabbè Aspetta eh Aspetta Polizia Introduzione Mi so scordato 100 fps faccio A meno che Ounque Ma che schifo Oh mio dio Cosa Che è successo Marco tu sei quello con il teschio Io sono la Si Ma il lizard si è sfasciato di merda Si è sfasciato Si chiama Tsubasa si chiama Ma ha detto di andare a sinistra Marco Si si no ma era sinistra centrale Sono stronzo Il centro e sinistra Scusami Mio dio Mio dio Ma Moro hai crashato? Si Tu sei crashato Moro Si E' arrivato un demone al posto suo Non era il forfe Non hanno quittato l'ombra Eh no Ecco perchè rideva come un pirla No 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 Ecco perchè rideva come un pirla Arrivo ai box Come va? E' partito un altro pezzo No ma che alza ala? Cosa gli ho chiesto? Ah gli ho chiesto di Tirarti sull'incidenza dell'ala Va bene Moro Fai più curve Ma sei pazzo che velocità Marco Ma sono Scusa Ma mi hai messo la terza persona Marco Ma poi cosa merda Del cazzo Dai dietro Oh ma sto Di un amico Vuoi che ti rompa i denti? Ma solo perchè c'è la polizia qua Sono da pugni Te li tiravo Ah Billie Eilish Sei tu? No non è Billie Eilish Ho sbagliato mi scusi Però non ci sono i dragoni di Del signore degli amelli Eh ma sono questi eh Maria De Filippi Guarda che erano questi Osteria ragazzi Eh bruciai tutti Adesso Si? Guarda che lavoro Moro Non sai che sei così maestro Eh si come ha fatto? La testa non ce l'ha più Cioè mi ha preso dalle spalle Ragazzi sono incontenibile Sono Un contenitore di reana Siiii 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 Metteteci lo stop Oggi Forza Preferisco questa Possiamo anche scegliere con il cappellino all'insù eh Mamma mia Aspetta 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 Ma che non ho persi Sai quante live sono finite con Devo fare il tronco e poi non ho tempo Marco ho detto davanti e davanti però Marco davanti e dall'altra parte di dietro Scusami Ma che ne so Ma come sei messo queste cose con la coda Ma come è un trattore Ma come è un trattore con la coda Ma per favore Ma è un trattore Che è il trattore con la coda Ma che fai Marco voli Oh no Marco è crashato ragazzi Com'è A me fa schifo questa macchina Arrivo la mia lancia Mi metto testa al cazzo Ma hai tutto Permesso Home Fin Che rimasti ragazzi Fantastico questo Guarda quella macchina quante giri ha fatto Eci Ma che c***o No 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 Ma che c***o no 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 Ma che c***o no no Ma che c***o no Ma che c***o è successo È caduto però di bocca sulla palla Niente fatti scappare gioco io gioco io gioco io Dove andate bro ehi No per favore ok mi sono fermato in tempo Lied Aspetta qui voglio fare Prego Naturalmente 5G per secoli Per secoli 9 per i 30 anni Non lo userai in casa tua Ragazzi Non vedo un cazzo ragazzi Mi son messo il secchio in testa A questo punto scegli Io lo so Io lo so Io non so di chi ha me l'Ether Io lo so Mi sembra un nome giovanile Io lo so Che è che deve votare Avevo una crash per lei Non era giusto Ma era dell'80 qualcosa E allora Agggiornalo Chi lo sa Tra l'altro qua se mi si apre Ho comunque i pantaloncini Quindi non si vede niente Un mese al draft Ma quel bambino c'aveva 50 anni Ragazzi l'avete visto Era un grandissimo Non è vero E anche Ronaldo avevo Due ruote Incredibile Oh my god Shooter in 5G Non è che lo mettono Per potenziare la tua linea Per caso Cioè lo mettono anche per quello Situazione del genere Tutti i giorni Vediamo se ti aiuta Quando cominciano a volare i pugni Dai Allora Possiamo iniziare? Casso Fammi vedere cosa sai fare Dai Oh mio dio Sa fare una cosa incredibile Tu vuoi che sono belli Ma adesso fanno che sushi Guarda che sfigato Ma non è ma ragazzi Ma dai Ma tra l'altro è la moro Torna in porta Per carità Torna in porta Vai Assurdo Assurdo Ma sei pagato Ma sei pagato Oh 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 Portiere Ma sei pagato Ma vai a cagare Ma vai a cagare È andato via ragazzi Mentre non volevo parlare No Ma non mi vuole nessuno Quanto è la stessa cosa Divo andare tutto stotto Alexa come si dice Pene in orlandese Ma non è vero Ma non è vero se l'ha inventato Cosa ha detto Cosa ha detto Assolutamente una bugia Cosa abbiamo qui La mediocrità ragazzi È qualcosa Che va ricercata ormai Ricordatevi queste parole Pronostico per l'anno prossimo La mediocrità Ma non è pronostico È proposito Non è pronostico Sì Grazie Joker Grazie mille Joker No Ma che era quella cosa Questa era male Quella è veramente una cosa Non naturale Ma sei pagato tutto Sei buggato Ma facce di culo Non vogliono farci vincere la vittoria Questa sezione ragazzi Buon divertimento Che successo Moro Ho detto buon divertimento Non contro il muro però Mi tempramente Ma non si può fare manovra Perché gli ha messo lo sterzo di merda Queste macchine Ancora Aspetta Secondo me possiamo già vendere Guarda Vedi Poi adesso basta Bravissimo Moro Andiamo Riportami a casa Vai Andiamo Quanto dobbiamo spendere Per la cosa Ahahah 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 Aspetta Era carino però Eh Eh Osteria ragazzi Eh Questa la facciamo facile eh ragazzi Eh Adesso che abbiamo Ma senti che cavalli Oh mio dio ragazzi Ha preso fuoco il minchia Oh Fottile Che è successo? Moro ven fuori Vieni Sono morto Come sei morto? Ma guarda che lavoro È esploso del verde qui Nagatomo Non è semplice In dritto Passala dietro Bravo Cazzola Mark Corvie Bello E dai Oh Meno male Cos'è? Questo era sbagliato Ma guarda che ha rischiato le balle Moro Allora Oh per la puttana ragazzi Pensavo fosse più basso Il pavimento Dunque Bando Bamba Eh C'è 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 Bando Alle ciance Voi pensate che io stia facendo una gag Sbagliando E invece Sabbo così in silenzio si sente meglio Alexa Come si dice in finlandese guarda il mare? Guarda il mare In finlandese si dice Cazzo merda Ma come? Si dice cazzo merda si dice Ma come? Eh Allora Quando lo farai Dicelo No No Potevo essere per questa volta Ho vinto Moro Ho vinto che Ritorno ragazzi Un campione Ma ragazzi manca mezz'ora Cambiamo gioco Un campione fenomenale Qui davanti a voi Eh Chicken chicken winner Vimo è terzo Ma parso Certo La con Paresh Nel In take down Porca paletta È vero G1 G2 Ma non lo si è Bravissimo C'era Musso che faceva i test di tuffarsi Sette No credo meno Sono due Quattro sei Lo sapevo Lo sapevo No sono set È successo Oh no Oh mio dio Moro Moro Oh mio dio Allora diciamo che Il potere decisionale È passato a noi Marco mi ubriaco Però ha comunque tutto Marco mi sto ubriacando Ma non si può Moro Smettila Ma poi come stai versando Col dito Da me No dove c'è Perché c'ho la maglia nera No perché hai la bottiglia nera E che c'ho la maglia nera Si mimetizzava Quindi usciva dal dito Sei tu che stai sparando Eh sì ma penso posso Uno ma non è nessuno Ma il diffuser lo mettiamo qua Caffettiere Stavo facendo ma gambe con le armi Sulle scale Ah dammi la mia Eh tu sei un coglione Come potevo morire Potevo morire io E non dire che mi guardi con quella fatta Eh con quella pistola Mi potevi ammazzare Facciamo un watch party Quindi la sera Verso le 22 22.30 Adesso vediamo Facciamo un bel watch party E ci guardiamo Porca la puttana Su Su E qua c'è Capkan ragazzi Di Free Willy Ve lo sto colpendo qua Ehi ehi Runei Eh Runei Proprio Runei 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 Aaaaa Aaaaa Runei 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 Qui mi manca una zona E volevo fare qualche secondarietta Magari Tipo andiamo qua In mano c'ho Ehm Su Un attimo No ma non ti preoccupare moro Tanto abbiamo il muletto no Io sono un tasso rosso Si Ho fatto i test Sono un tasso rosso Il tasso rosso Sei un tasso rosso Per far esplodere la bomba solo Scrive già pietra drenante E lo sapevo ragazzi Ma è possibile Vivere in un mondo Così infame Ma c'è altra gente qua Ma uno è morto? No è a pecora Per chiudi la porta Guarda ci vediamo dopo Si Oh mi avete chiuso dentro Grazie Mi fa sempre ridere Perché si chiamano Sono dei pozzi Mi immagino Questa raccolta dell'acqua Stanno facendo girare l'acqua D'acqua Ah che duro che è lui ragazzi Scusami Troppo duro Fammi fare il rage man Che miseria Basta lol Zed di merda Yasuo è fidato Cazzo Masteriki gli ha fatto Fare tutte queste kill Oh Quanto mi piace a te Da come da dire Mamma mia Il cannello Che gol di merda L'ho incastrata nel palo Ah L'obitorio Lavori? Quanto ti danno? Ma si Ma porca Doppio Ho fatto il doppio Ho preso corn Ma perché a me Mi ha spawnato qua ragazzi? Dove cazzo sei tu? Perché mi ha spawnato qua? Ragazzi sono stufo Sono stufo Ma qua dove? Su guarda la maffa Dove sono? Ma perché? Ma perché sei lassù? Quasi ora di epifania Io adesso questo qui L'ho tua madre fatta Con sputo Guarda te Quanto è forte Quanto è forte Ci sono eh? Porca miseria Sono andato a sbattere sul paletto Passabile Di denuncia Passabile Papà Vuoi tela Sono pronto con i limoni Limoni 3, 2, 1 Via Signora i limoni Signore Era così giusto ragazzi Ma cosa è successo Non era malaccio Facendo fungere da bomba Siamo distratti Siamo troppo Ma mi stradeva Non neanche visto Ma strutto Ma Vector come cazzo giochi? Ma devi sparare Prendici Non ci prendi Cosa fai? L'hai ucciso L'hai ucciso L'hai ucciso L'hai ucciso Illumina Le mosse entrando da qui Veniva giù lo stampo Comunque io l'avevo detto che si pareggiava Non è ancora in tempo a perdere Ho tirato un calcio in culo a uno A perdere? Ma dai Si ricordate di quello che ha appena detto Moro? Ragazzi io lo voglio picchiare Che bello la collatra al bro ragazzi Quando mi ricapita Ero lì per fare il doppio sorpasso E sto venendo doppiamente sulla faccia del muro Eh ma vai Ma che panna Non volevo prendere più forte Un saluto Ma che Ma dove vai? Dove va? La prendo Questa partita è fatta di cacca Ma che venici bovi? Bingo Gratis guarda qua Moro Moro guardami Sei lì che vuoi arrivare al bancone Ma non ce la fai Ah ecco mi sta dicendo roba Si sta dicendo roba Cos'è suca? Aspetta Vai non dargli il tempo Adio Ah mi dice Vuoi che il treno venda le merci caricate a questo volino Come? Ma tu Io sto andando avanti Come? Oh no Non ci sono più texture qua Oh mio dio ragazzi Sto volando Un treno di Hogwarts Come va? Da grande Voglio fare la rockstar Non vuole fare la rockstar Da grande Vivi la tua cazzo di vita bello Magari muori domani Ma scusami Cioè può essere però Lo sai che mi piaci? Ehi là Ma dimmi qualcos'altro Bimbo Grazie Ma è ben arrivato anche a te Ma che controllo è a Mario? Ha tirato anche la fucilata Ma comunque ragazzi Io Venerdì notte Oh corri Ma allora non è vero Non è vero Sono felice per l'azione Ma è una bugia Questo è regalato Questo è regalato Ma come? Oh cretino Ma non mi sta attaccando Non mi sta Perché per me Per me ti sfiora a morire È paura mia Ma non mi attacca Scusate Ah Tieni Non Voi Non Un Voi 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 Sei Voi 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 Un bel marsupio, complimenti Posso parlare? Ma che paura Lei no? Non ti conosco Non lo so, volevo fare conversazione Lei no, è impegnata Va bene, lei Sembri malato Ma vaffanculo, ma che voglio Questi becilli Sembri malato Mi andrò a dormire adesso, aspetta Eh, per la lai Oh porca miniera Oh porca miniera Don, mi puoi vedere? Don, senta Io, allora, le spiego Ho voglia di Eh certo, vincita Ho voglia di donne Però come faccio Per non fare dispiacere? Per Dio Mio Dio Eh, certo Proprio con lui Intendevo comunicare È peccato Ma come? No, non è un peccato Ma scusa, se me la faccio non è un peccato Nel senso Nel senso Non è un peccato se non produco Cioè, no Non produco Non produco Nel senso Crecci di con me Questa Sì Sì